La corsa, ci sei? Tutti i gol! Ecco così, tutti i gol! Hai visto? Tutti i gol, tutti i gol! Vai, dai! Non è vero, uno no, è andato fuori. Oh, gran parata! Anche dolorante oggi, oh! Anche dolorante! Un passo in più verso diventare ometto! Eh oh, cos'hai sbagliato? Dimmi! Eh, se ti butti sul posto, se non apri e non spingi, è la lenta, vedi tutto il tempo, eh! È vero, l'hai venuta! Buono, bravo, buon riflesso, anche se la centrale... Eh, queste qua mi fregano tutte! Mi piace, mi piace, mi proprio... Guarda, che vi frega così, mi piace proprio tanto! Eh, sono tutte così quelle dalle rani! Mi piace, mi piace! E' ancora, eh! Stiti, si comporta, stiti, anche se stessi in giro! Dai, le ultime due, l'ultimo sforzo, eh! Mamma, la mia che è quella, che ne facciamo ancora due! Eh, sono dure queste, sono dure, sono dure quelle larghe! Dai, dai, dai! Non, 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 non